E' un macellaio burino, maleducato e ignorante Il minimo che posso fare per farmi perdonare da lei? Offrirle te lo champagne, vado al bar Sorpresa Sei pazzo? Che ci fai qui? Non sei contenta di vedermi? Sì, ma potevi avvisarmi E che sorpresa era? Non è possibile C'è tuo fratello Mia fratella che dà Giorgio, cari Guarda, guarda, guarda Caruccio c'è stato pulito il vetro, guarda Ma che fa questo? Che deve fare? Che deve fare? Che deve fare? Prima c'ha pulito il vetro Guardi, non ci serve niente E non ci abbiamo spicci Grazie Noi mi chiedevo che cosa ci fa una bella ragazza come lei tutta sola in Sudafrica Sono un solo Ah, zoologa E voi cosa ci fate in Africa? Caccia Caccia Ma non è che adesso per dare la caccia alla gnocca finisce che la caccia, caccia Sì, e va, senti questo Ora, mentre lei la cerca la farfalla, non si spara tutto quello e si move Adesso tu Dietro l'ippopopo, mi segui? Ma come niente, ma a me vi fa schifo sta cosa Ma come te vieni? Allora, con te non c'è il diavolo, fratello mio Eh, su cosa naturali Allora, con te non c'è il diavolo, fratello mio Grazie per la visione!